E andiamo a goderci questa sesta corsa, è l'ultima tappa di questa serata per quello che riguarda il Tommaso Grassi Driver Award. Poi dopo avremo una corsa gentleman con cui chiudere la serata. Tanti ritiri, rimangono 6 cavalli partenti per questo centrale con una dotazione importante, 13.200 euro per una corsa riservata a cavalli di categorie A, B e C, che ora stanno prendendo il via, stanno prendendo le ali dell'autostart e le andiamo a conoscere e a nominare uno per uno. Don Rodrigo, numero 1 con Daniele Cuglini, il numero 2 Gianna Mario Minopoli Junior, il numero 3 Elert Par con Lorenzo Talpo Junior, il 4 non è partente, il 5 Fiamme NP con Ferdinando Pisacane, e il 6 chiude la prima fila Cordobes con Romano Tamburrano. Nella seconda fila parte sul numero 7 Diva Indal con Antonio Greppi. La macchina stacca, i cavalli sono partiti, Heller Par prova a difendere la posizione, ma attenzione che è partito molto bene Don Rodrigo che difende a sua volta la corda, quindi Don Rodrigo davanti a Heller Par continua nella sua azione e si installa in prima posizione dopo 180 metri, arriviamo adesso ai 213,9, c'è stato un bello strappo ma Lorenzo Talpo Junior è riuscito a posizionare Heller Par davanti a tutti. Adesso le situazioni si dovrà un attimo assestare. C'è qualcuno che avanza in terza ruota alla destra di Fiamma NP che è rimasta a destra in una corsia assolutamente sgradita e poi abbiamo tutti gli altri cavalli che stanno cercando di assestarsi. Quindi abbiamo Cordobes che continua a rimanere in terza ruota alla destra di Fiamma NP. Quando arriviamo a 600 metri che sono passati in 43,4, 1, 12 e 3 vuol dire andare decisamente svelti per questi primi 600 metri. Cordobes continua a marciare in terza ruota, Fiamma NP non molla la sua posizione a fianco di Don Rodrigo e arriviamo a 800 metri in 57,7. Diventa davvero una corsa faticosa per Cordobes che sicuramente a mezzi è un cavallo importante ma a farsela tutta a destra così può diventare difficile. Quindi continua a comandare Elert Par, continua a seguire Don Rodrigo, poi abbiamo Fiamma NP a destra e Cordobes che ci riprova ancora, è sempre in terza ruota. Gli altri continuano a seguire ma non sembrano avere spazi di intervento. Quando siamo ai 500 metri dall'arrivo abbiamo superato quindi quella che era la retta delle scuderie è sempre Heller Par. Lorenzo Talpo spalle indietro, continua a mantenere il ritmo che il suo cavallo gli concede e gli concede qualche cosa e sembra invece in grande slancio ancora una volta Cordobes nonostante una corsa dispendiosissima. Si entra in retta d'arrivo dopo un 15 di curva, riparte Heller Par, riparte con lui Lorenzo Talpo, prova a inseguire Don Rodrigo, prova ancora Cordobes ma è Lorenzo Talpo con Heller Par che vince questa corsa, la sesta della serata, la sesta di questa tappa del Riccardo Grassi Driver Award 2026 e sono 10 punti fondamentali per Lorenzo Talpo Junior che con questi arriva probabilmente a 23 punti, poi lo controlleremo a 23 punti sì e quindi dovrebbe riuscire a essersi qualificato, comunque lo andremo a vedere nel dettaglio. Quindi vince, lo ripetiamo ancora una volta, Heller Par, Lorenzo Talpo Junior alle redini per Giuseppe Lombardo Junior come allenatore. La proprietà e i colori di Pietro Garofalo per questo maschio di 6 anni da Ruti Griff e Superba Per che si aggiudica la sesta corsa di questa serata, l'ultima per la qualificazione del Tommaso Grassi Driver Award.